il 31 il 31 il 31 al palazzo seroni c'è anche sbiettlano pietto è aperto cretina Eh, eh, eh No, io russa, non parlare bene italiano, mi vergogna Non mi viene Stai attento, una gran puttana Ah, un linda, eh Cazzo Eh, no, no, no Le fondamenti di Palazzo Zironi stanno iniziando a crollare Ad ora Noi sempre insieme, doppio totale No No Basta le fotografie, cazzo Buonasera Ragazzi, io vi aspetto il 31 E vi aspetto anche le mie sorelle Che sono venute qui questa sera A trovarci Vi aspetto il 31 per la notte più pazzo dell'anno La pezza di Agui Ah, ui Non si sa più come si dice Comunque Dolcetti e scherzetti No Ma è pelosa È tutto gratis, eh Sì, ne ho sentito parlare di questa festa Mi hanno detto che basta portare una bottiglia E basta entrare E basta entrare